Cecilia e Don Silvano accendono la lampada che permetterà l'accensione dell'albero Se vi girate, accendete, ecco qui, si è acceso, accendiamo la lampada, accendi la lampada Il vento, fratello vento, che spegne il fuoco e accende le luci Grazie a tutti Benedici questa rappresentazione del tuo Natale Aiuta tutti noi a crescere in età, in sapienza e in grazia Accompagnati dall'affetto dei nostri cari Per stare accanto a chi è nella sofferenza Per Cristo nostro Signore Amen Grazie a tutti Grazie a tutti